...proprio a mia moglie, alla memoria vivissima di mia moglie. Con silenziosi sandali d'amore, nottetempe ritorni e mi attraversi. Non faccio grido di scomento all'ombra tua domestica per non spaventarti. Ti annuncia un denso aroma di presenza. Ma non serve parlarti, ora mi basta sapere che mi cerchi e sei vicino. Si illumina di te la nostra casa, ogni tuo passo inalba le pareti. E più la notte non mi fa paura.